Ciao ragazzi, sono Erson Madriaga, sono un mountain biker. Oggi vi presento la mia nuova bici, molto bella, mallet da 29 davanti, 27,5 dietro. E cominciamo da questo telaio, Station Patrol 2022, uscito nel fine 2021. Poi abbiamo forcella Rapshot Zebbo da 170 mm. Poi dietro abbiamo l'ammo Rapshot Super Deluxe Ultimate da 160 mm. Poi abbiamo un manubrio Anvil come lo stem e la sella. Poi abbiamo dei freni SRAM COD RSC. Poi abbiamo delle pedaliere sempre SRAM JITS. Poi pedali Fan, gruppo pignone di SRAM Eagle da 12 rapporti, corona da 32 denti. E poi abbiamo cerchi Stance Flow ZTR. E come copertoni abbiamo la Schwalbe, dietro Big Betty e davanti Magic Mary. Questo bike check è stato molto figo e niente.